50, sinistra 3, subito a destra, l'accia chiudendo, no, in destra 3 più, 30, destra, subito a sinistra 4 meno, molto lunga, in destra 30, destra chiude, in sinistra 2, 30, sinistra 4, 30, destra 4 meno meno, 30, destra 2 lunga, 2, subito 3 più più apre, 50, destra 3 più, 50, sinistra 3 più più le, subito a destra e sinistra più le, subito a ritarda, destra 3 più più, 50, sinistra 2, 2, 50, aspetta a sinistra 3, subito a destra, subito a sinistra più le moto, 50, destra 3 più più media, in attento, destra 3 meno meno, 3 meno meno, sinistra 4, in destra 4 meno meno, 30, destra 50, sinistra, destra 30, sinistra 3 più più media, 3 più più, 50, destra, lascia più le, 3 meno meno, più le, 3 meno meno, 30, sinistra 3 meno meno, 30, sinistra 3, destra 3 corta, subito a sinistra 2, 50, destra 2 corta, subito a sinistra 3 più apre, subito a destra 30, sinistra 3 lunga, 3, subito, aspetta, 3 più più, lunga, chiude il volto, si vede a sinistra, in attento, 3 meno meno, 3 lunga, in attento, 3 più più, 16, 17, meno meno, in attento, destra 3 lunga, 3 lunga, subito a sinistra 3 meno meno, 3 meno meno, subito a destra 4, subito a sinistra 3 più, apre, tieni, 3 più, subito a destra 3 più, lunga, 3 più, subito a destra sinistra, chiude, subito a ritarda, a destra 3 più, tieni, 80, 3 più, subito brutta, sinistra 3 meno meno, secca, brutta, 30, destra 2 lunga, subito a sinistra 3 corta, subito a destra 3 più, media, in destra 3 meno, 3 meno, 30, sinistra 3 meno, apre, 50, destra 3 più, corta, sinistra 3 più, corta, 50, sinistra destra 50, sinistra in sinistra 4 meno meno, 30, destra 30, attento, sinistra 2 più, 2 più, in sinistra 3 più, media, 50, destra 4 meno meno, subito a sinistra, subito a destra 3 più, più lunga, 3 più, più, 30, attento, destra 2, 2, 50, subito a sinistra 3 più, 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 subito a destra, in sinistra 4 meno meno, subito a destra 3 più, 3 più, 30, sinistra 3 più, 3 più, 50, attento, 4 meno meno, più de molte, rotaie, subito a sinistra 2 lunga, 30, attento, sinistra 4 meno meno, In destra 4, 30, sporco, attento, destra 2, 30, sinistra, chiude, no, 50, sinistra, destra, 30, destra 4, meno lunga, chiude, 50, sinistra 3 più, lascia, 3 più, diventa 2, no, 2, no, in sinistra 3 più, più, subito a destra 3, Grazie a tutti!